Ieri sera si è tenuto il concerto di Capodanno al Teatro Margherita di Caltanissetta, dinnanzi ad una platea ben cospicua. Diretta dal maestro concertatore Raimondo Capizzi, la giovane orchestra Sicula ha deliziato la platea nissena con le sinfonie di Verdi, Strauss, Schubert, Bellini, Puccini, Montalto e Bizet. Presenti al concerto anche il coro dell'Associazione Nazionale della Polizia di Stato di Palermo è la corale polifonica Renzo Chimnici. Settima edizione quest'anno abbiamo iniziato appunto già sette anni fa a rivivere l'atmosfera del concetto di Capodanno con la giovane orchestra Sicula. È un'orchestra sinfonica del centro Sicilia, quindi tanti artisti, tanto un gran livello. Quindi è un progetto molto vivo che vede appunto la partecipazione di tanti musicisti.